Il po' è che si dorme, si dorme. Qual è il tuo nome? Ciao. Ciao. Bellino, eh. Guardate la foto. Peccato che l'ha foto lì. Sì. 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 Il faro è stato costruito oggi. Il furo è stato costruito oggi. È 1833, 1910. Quando si fa con lei. No, io no. Sì, sì. Mamma, riprendere anche il faro. Sì. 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 molto bello Sì, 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 sì. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti